Allora il mitra disse: parlaci dell'amore. E lui sollevò la stessa e scrutò il popolo, e su di esso calò una grande quiete, e con voce ferma disse: quando l'amore vi chiama, seguitelo, anche se le sue vie sono dure e scoscese, e quando le sue ali vi avvolgeranno, affidatevi a lui, anche se la sua lama nascosta tra le piume vi può ferire, e quando vi parla, abbiate fede in lui, anche se la sua voce può distruggere i vostri sogni, come il vento del nord devasta il giardino, poiché l'amore, come vi incorona, così vi crocifigge, e come vi fa fiorire, così vi resciderà. Come sale alla vostra sommità e accarezza i più teneri rami che fremono al sole, così scenderà alle vostre radici e scuoterà fino lì dove si avvinghiano la terra. Come covone di grano vi accoglie in sé, vi batte finché non sarete spogli, vi staccia per liberarvi da gusci, vi mascina per farvi voi neve, vi lavora come pasta fin quanto non siete cedevoli, e vi affida la sua sacra fiamma perché siate pane sacro della mensa di Dio. Tutto questo compie in voi l'amore, affinché possiate conoscere i segreti del vostro cuore, e in questa conoscenza farvi frammento del cuore della vita. Ma se per paura cercherete nell'amore unicamente la pace e il piacere, allora meglio sarà per voi coprire la vostra nudità e uscire dall'aia dell'amore. Nel mondo senza stagioni, dove riderete ma non tutto il vostro riso, e piangerete ma non tutte le vostre lacrime. L'amore non dà nulla fuorché se stesso, e non attinge che da se stesso. L'amore non possiede, né vorrebbe essere posseduto, poiché l'amore basta all'amore. Quando amate, non dovrete dire: ho Dio nel cuore, ma piuttosto: io sono nel cuore di Dio. E non crediate di guidare l'amore, perché se vi ritiene degni, è lui che vi guida. L'amore non vuole che compiersi, ma se amate e se è inevitabile che abbiate desideri, i vostri desideri hanno da essere questi: dissolversi e imitare lo scorrere del ruscello che canta la sua melodia nella notte, conoscere la pena di troppa tenerezza, essere trafitti dalla vostra stessa comprensione dell'amore e sanguinare con discendenti e gioiosi, destarsi all'alba col cuore alato e rendere grazie per un altro giorno d'amore, riposare nell'ora del meriggio e meditare sull'estasi dell'amore, grati, rincasare la sera e addormentarsi con una preghiera in cuore per l'amato e un canto di lode sulle labbra.